È stato ovviamente un contributo finanziario importante già a partire dal 2018 e poi nel tempo, man mano che la progettualità è andata avanti. L'assessore regionale alle infrastrutture e territorio, Cristina Amirante, presenta l'inaugurazione della Gronda Est a Sacile, un'opera cruciale per sgravare dal traffico il centro urbano, in particolare la frazione di San Odorico. Conclusi i primi due lotti, la Regione ha partecipato con il contributo di oltre 5 milioni di euro che collega l'area del Palazzetto dello Sport con l'autostrada 28. È ora prevista la realizzazione del terzo lotto già progettato e finanziato con un contributo da parte della Regione di ulteriori 1,5 milioni di euro che raccorderà il tratto già realizzato con la statale Pontebana. Un sostegno importante perché come tutte le opere come questa la Regione è al fianco dei comuni, serve a sgravare il traffico ovviamente locale, quello interno alla città, in modo tale da collegare attraverso gronde o tangenziali il traffico che non deve attraversare il centro. L'altro elemento importante per il comune di Sacile, per il caso di specie, è anche la possibilità poi di sviluppare e rigenerare una parte di territorio grazie alla nuova accessibilità che questi primi due lotti della Gronda garantiranno. La Gronda Est dialoga con un sistema viario più ampio ed esteso che comprende anche la futura Gronda Nord di Pordenone, per la quale è in corso la gara per l'affidamento della progettazione definitiva e esecutiva e la direzione lavori, una infrastruttura sovracomunale a nord della Pontebana che collegherà Fontana Fredda a Cordenons, integrandosi poi con l'asse Cimpello-Sequals-Gemona.